Ciao Luca, buona saluta Luca Grazie Cristiano Prego Ciao Geppi, io sono il salutatore Da tanto che ti cercavo, se potevi fare un saluto a tutti i tuoi fanze Sto, sta andando di fretta Io non ho fanze E ce n'hai tantissima, sei bravissima, li salutiamo tutti? Tutti, proprio, uno per uno Ecco, un saluto con la manina, ciao E poi stavo sempre una strada, ma sono solo il fratto Dai Geppi